Un grave fatto è avvenuto a Ravanusa presso la chiesa Madonna di Fatima, una grave profanazione. Qualcuno nel corso della notte tra lunedì e martedì si è introdotto all'interno della chiesa, ha scassinato il tabernacolo, profanando l'Eucaristia, rubando la pisside e una teca con l'ostia. Ad annunciare il fatto è stato Don Filippo Barbera, parroco della chiesa, che ha rivolto un invito ai ladri a restituire quanto è stato portato via. Un fatto grave, afferma il parroco, è stata profanata la Santissima Eucaristia, portata via la Sacra Ostia Grande dell'adorazione eucaristica, poiché la pisside e la teca erano di ottone e di nessun valore. I carabinieri della stazione hanno già avviato le indagini nel tentativo di scoprire gli autori di profanazione e del furto. Domani sera, 22 giovedì, alle ore 19, nella chiesa della Madonna di Fatima avrà luogo un'ora di adorazione eucaristica comunitaria di riparazione. Sì, ma nel sito della parrocchia sia della Madonna di Fatima c'è quella la dichiarazione che ho lasciato io. Per il resto non posso dire altro perché sono in corso le indagini, perché le telecamere hanno ripreso tutto. Ma lei come giudica anche da un punto di vista morale il fatto? No? Morale il problema, guardi, è indescrivibile quello che hanno fatto. Intanto l'offesa e il sacrilegio che porta con sé per la profanazione dell'Eucaristia la scomunicata sentenza riservata alla sede apostolica per coloro che l'hanno perpetrata, no? Sì, secondo sì. il canone, il codice editto canonico. Sì. Anche perché che cosa cercavano? Le cassettiere delle offerte non le hanno aperte. Hanno visto tanti altri vasi sacri in sacrestia, tutti in ottone, per carità, niente ma di recente restaurate, sembravano tutte argento, oro, ma non le hanno toccate. Non hanno preso niente di niente, quindi poi si sono accaniti per dei 40 minuti che sono stati in chiesa, si sono accaniti di più sul tabernacolo e tentavano di aprire pure la nicchia con le reliquie dei pastorelli di Fatima. Certamente sprovveduti, perché hanno pure aperto l'armadio dove era la memoria della videosorveglianza, l'hanno visto ma non l'hanno preso. Quindi senza parole, c'è un atto, diciamo, parole, non si capisce quello che volevano, non si capisce, perché poi, se non un grave sacrilegio, perché hanno portato pure l'ostia grande dell'adorazione eucaristica, non so se altre ostie, tante le hanno buttate nell'altare accanto diciamo, al tabernacolo, hanno scassato il tabernacolo, le porte, insomma, tra l'altro una cosa strana, uno con un cappuccio, un altro in un primo momento si copriva un po' il volto, ma l'altro spavaldo, senza nessuna copertura, ma dico, lei avrà informato l'arcivescovo? Sì, certo, nel comunicato che ho fatto nel sito della parrocchia Beata Maria Vergine di Fatima Ravanusa c'è subito l'arcivescovo in questi casi, mi ha chiesto di fare un poco di adorazione, tra l'altro mi ha insomma rincuorato, si sta sereno, perché per un prete è un dramma grande quando rubano l'Eucaristia, è come diciamo una parte della mia vita che mi hanno tolto, perché c'è stata anche la solidarietà dei suoi parrocchiani? I parrocchiani sono sgomenti, poverini, sono sgomenti, distrutti. Mai avevano fatto una cosa del genere, qui qualche furto nelle chiese, sì, ma mai avevano profanato l'Eucaristia. L'ultimo fatto increscioso di questo genere negli anni 50, quando hanno profanato l'Eucaristia a Marise, ma non... Quindi che dire, facciamo un appello, magari, cioè, come... Io nel post che ho fatto ho chiesto almeno restituiteci l'ostia santa, quello. Poi le cose che si sono prese, la pisside e la teca, sono solo di ottone, non se ne faranno niente. Restaurate da poco, ma ottone,